Ciao ragazzi, sono Dermi, bentornati su questo video. Oggi dovevo creare un beat alla Hernia per Ercomi. Si è presentata l'occasione, visto che è uscito proprio oggi l'album di Hernia. L'ho già ascoltato stanotte, ho visto anche il documentario, molto bello, il documentario di S Magazine. L'album l'ho cominciato a sentire proprio mentre mi stavo addormentando, quindi non l'ho sentito ancora tutto, però da quello che ho sentito mi sta piacendo abbastanza, un gran bell'album. Cominciamo subito a vedere come è stato fatto questo beat, molto molto figo. In realtà è un po' diverso rispetto al concept dell'album, che forse è un pelino più tranquillo, forse. Almeno il pezzo che hanno fatto insieme non è per niente su questo mood così bello aggressivo rock, però comunque si presta bene secondo me per essere cantato da Hernia Ercomi sto beat. Come prima cosa ho utilizzato un loop preso da questa nuova bank della Native Instrument che si chiama Electric Mint, fa sempre parte delle session guitarist, quindi come sempre c'è una parte che ci permette di suonare melodie, una parte che ci permette di suonare loop, e in questo caso ci sono anche delle melodie già registrate all'interno. Ad esempio vi faccio sentire un paio. Questa è quella che ho utilizzato io. Diciamo che come frase principale ho tenuto quella di questa melodia e poi ho fatto alcune modifiche per evitare che ci fossero questi cambi nel loop che suonano un po' male a parer mio. Quindi quello che ho fatto è settare su one pitch qui. Quindi così vi suona proprio la frase completa, mentre one pitch vi suona tipo solo la nota, poi non lo so in base a che cosa sviluppa. Diciamo che il one pitch rispetto al phrase vi dà un po' più possibilità di gestione, ovviamente. Quindi ho utilizzato questa possibilità per ricreare la melodia come la volevo io. Quindi come prima cosa l'ho risuonata su un piano e poi l'ho risuonata qui sul contact in modo da ottenere l'effetto giusto, e ci sono riuscito. Infatti alla fine viene così. Proprio ci ho messo un po' di Fruticiorus che non mi ricordo se ho utilizzato, però credo di sì, perché qui c'è questa automation che si muove. E per il resto non ci ho messo praticamente nulla. Ho mantenuto gli effetti originali dell'Electric Mint e ci ho messo solo un'equalizzazione. Quindi questa è la melodia che poi viene suonata per tutto il tempo. Come potete notare, in realtà gli elementi sono davvero pochi. Quindi poi abbiamo il basso, in questo caso dovrebbe essere un basso synth da Omnisphere. Questo qui è molto molto ignorante. Questo si chiama Super Moog Bass e credo di averci messo un po' di effetti sopra. Infatti c'è un Saturn con questo preset, un'equalizzazione che taglia le alte e un Fruticiorus senza era così. Quindi diventa... è il chorus che ci dà questo effetto un po' largo. Ovviamente va a suonare le root note degli accordi. In questo caso sono primo, terzo e quarto accordo della scala minor. Non ve l'ho detto, però la melodia si basa principalmente su questo giro qui. Quindi abbiamo per due volte l'accordo di tonica della scala di minor, poi accordo di terzo grado e accordo di quarto grado. Anche se in realtà gli accordi sopra non sono scritti completi, quindi vengono utilizzate solo queste note qui, che in questo caso sono delle sus 2 e sus 4, credo. Abbiamo una settima che sarebbe la C, la G sarebbe una sus 4 e F sarebbe la terza. Quindi si gioca sempre su questa frase per tutto il tempo, anche se poi ovviamente cambiano di ruolo queste note rispetto ai vari accordi. Quindi in questo caso la C diventa una quinta, D diventa una sesta, G diventa una sus 2, F sarebbe la root note, mentre per l'ultimo accordo la F dovrebbe essere una settima, una sesta, e D è la quinta. Gli accordi completi li ho suonati con la stessa chitarra, se non sbaglio. Sì, sempre la stessa Electric Mint con questo preset, solo nello stacco, quindi l'ho utilizzati per dare un attimo di calma, anche perché gli accordi completi suonati insieme alla melodia principale non mi piacevano. Senza le note degli accordi suona più aggressiva, diciamo, perché poi quando andiamo ad aggiungere le note degli accordi il tutto suona molto più melodico. Ovviamente sono primo, terzo e quarto, come sempre, e ho aggiunto ogni tanto qualche nona aggiunta, qualche settima, così per rendere tutto un po' più particolare. In realtà il quarto accordo della scala l'ho anche reso maggiore, quindi invece di prendere il quarto accordo della scala minor ho preso il quarto accordo della scala Dorian in prestito, quindi ci dà sto feeling così più particolare. Perché se no suonava così. Altri elementi che abbiamo in più sono questa melodia qui. Che viene fuori da Omnisphere, questa Rhodes, si chiama Organic Rhodes Chill, e sopra c'è un guitar rig con questo preset arpeggio delle Ace. Per questo stacco ho aggiunto anche un pad, sempre da Omnisphere, ho utilizzato le stesse Rhodes, che ovviamente danno un po' di ambiente in più alla chitarra principale. Poi abbiamo un suono di texture, classico coro di Omnisphere, Boys Choir, e suona solo una nota che l'ha, quindi ci fa da drone note di sottofondo alla melodia principale in questo modo.
Aggiunge un po' di tensione, un po' di energia anche. Quando aggiungo il chorus, la melodia principale diventa così. Questo è senza. E questo è con. E poi abbiamo la drums, principalmente uno snare sul terzo beat. Poi abbiamo una hi-hat dritto. E poi abbiamo questi hi-hat di sottofondo terzinati. Sono tipo degli shaker, percussioni. Abbiamo questo pattern così. E poi abbiamo questo pattern così. Net finisce sul secondo beat. E a volte c'è anche un altro che suona sullo snare. In questo modo. Ci abbiamo questa percussione che aggiunge un po' di riverbero di sottofondo. E c'è anche quest'altro open hat qui. Particolare perché appunto c'è questo suono molto reale. E poi abbiamo sti riser di tamburini. Aggiungiamo anche il kick che suona un colpo sul primo beat praticamente ogni barra, tranne alla fine in cui ho doppiato con questo colpo che anche questo è terzinato e quest'altro colpo sull'offbeat prima di far ripartire di nuovo tutto il giro, quindi ogni 4 barre praticamente. Tutta la drums quindi suona in questo modo. In realtà mi sono reso conto che fino ad ora vi ho fatto sentire la melodia con il sound shifter attivo, quindi scusatemi, adesso vi farò sentire tutto il beat anche senza il sound shifter. Però la drums già ve l'ho fatta sentire senza sound shifter. Quindi l'unica cosa che cambia sono due semitoni di differenza nella melodia principale. Poi abbiamo un basso. Stupidissimo che suona sta roba così. È proprio un basso one shot. Che ho utilizzato poi nella seconda strofa e nell'altro stacco. Quindi nella strofa ci aiuta con questo ritmo che credo che sia a sedicesimi, si dice così. E stessa cosa per il secondo stacco. Quindi in questo stacco è più lento, dovrebbe essere ottavi così. Mentre poi diventa sedicesimi ed è più veloce. E ogni tanto ci ho messo sto drum fill. Anche questo terzinato ho fatto o con lo snare o con il tom. Tom ci ho messo un po' di Saturn, un po' di Thermal forse per farlo diventare così strano. Ah, ho messo anche questa ride nel ritornello per dare più energia ovviamente. Sto pattern, anche questo, ottavi praticamente. C'è anche un loop di sottofondo di shakerini. E questo qui l'ho modificato con l'halftime, l'ho messo 1.5 così diventa terzinato. Ho aggiunto anche una specie di mezzo assolo, sempre con la stessa chitarra, se non sbaglio. Questa melodia mi è venuta fuori canticchiando un po', infatti dovrebbe essere, diciamo, la melodia principale fatta con la voce, però l'ho risuonata con la chitarra anche per avercela come reference di sottofondo. E questo è l'altro suono, che sembra una chitarra, però in realtà è un synth, si chiama così. Sembra tantissimo una chitarra, anche se ci ho messo praticamente zero effetti. E quindi la melodia con i key switches, eccetera, sarebbe così. Questi che vedete in basso sono i key switches che switchano da open a tremolo, forse, o da open a flagelot muted. Ovviamente suona così così perché è comunque una chitarra fake. Di sottofondo non si nota manco troppo. Nel ritornello ho aggiunto anche un altro layer al basso. Ho messo questo basso acustico classico Rickenbacker con un pattern leggermente più veloce rispetto a quello della strofa. Quindi ci ho messo queste ottave più alte. E su questo basso ci sono un sacco di effetti. Quindi c'è un effect track, slap limit, un guitar rig, un Saturn. Thank you.
anche oggi sono di questo video. Spero che questo beat vi sia piaciuto. A me ormai non fa più quasi nessun effetto, perché l'ho fatto un po' tempo fa, quindi all'inizio mi casava, però come sempre, come tutti i beat, dopo un po' stanca di sentirlo in loop per non so quante ore, in questo caso 9 ore e 5 minuti, nemmeno troppo in realtà. Però alla fine cantato secondo me sarebbe un signor beat, però così da solo dopo un po' di sentirlo in loop tantissime volte diciamo che stanca. Quindi come sempre vi ricordo di lasciare un like e iscrivervi se non l'avete già fatto. In descrizione trovate il link al Patreon, se volete supportarmi, scaricare i miei drum kit FLP. Come potete vedere, un sacco delle drums vengono fuori dai miei drum kit, a volte le strago, a volte le creo io, a volte mischio dei sample e poi li effetto tantissimo. Se volete provare i miei kit trovate tutto su Patreon o su Beatstars se volete acquistarli. In descrizione trovate anche il link a Beatstars ovviamente per i miei beat o drum kit. E infine Instagram se volete seguirmi per tutti gli aggiornamenti su nuove live, nuovi video eccetera. Bella, al prossimo video.